Giovani calciatori e calciatrici crescono, non soltanto tra allenamenti, vittorie e sconfitte sul campo, ma facendo anche qualche passo indietro nella storia, ricordando quanto sia bello godere in libertà dello sport più amato. Proprio per questo, in occasione della Giornata della Memoria, l'area di responsabilità sociale della LN di Veneto ha invitato le società ad una visita guidata al ghetto ebraico di Venezia e ad una delle sinagoghe. Pro Venezia, Calcio Lido di Venezia e Polisportiva Saccafisola, le società che, giocando in casa, hanno prontamente risposto alla chiamata. Dopo essere stati al campo di concentramento di Verona, l'anno scorso siamo stati al cimitero, all'antico cimitero ebraico di Conegliano, e oggi siamo andati a fare una visita guidata al ghetto di Venezia. Una visita guidata molto emozionante, interessante. E al termine della visita guidata sono state donate ai ragazzi presenti le figurine di Figurine Forever, una collezione di figurine celebrative di giocatori, dirigenti federali, presidenti di società di calcio che durante la Seconda Guerra Mondiale sono stati deportati. Accompagnati lungo il percorso dalla guida Paola Gravina, i partecipanti hanno potuto conoscere la storia delle comunità ebraiche veneziane, il periodo della deportazione e la nascita dei cosiddetti grattacieli di Venezia, le alte abitazioni costruite nel ghetto per far fronte alla segregazione. Durante la visita è stata raccontata anche l'origine del termine ghetto, divenuto poi universale, probabilmente derivato dalla parola getto, antica fonderia presente nella zona, trasformata in seguito dalla pronuncia tedesca. Una giornata interessante nel segno della memoria, una memoria che come Lega Nazionale Dilettanti vogliamo alimentare tramite le nostre iniziative e tramite questo progetto che portiamo avanti ormai da 3 anni delle figurine della memoria. Costituito insieme ad ANED, Associazione Nazionale Ex Deportati, e a Figurine Forever. I testimoni diretti della Shoah e dell'Olocausto stanno venendo sempre meno per motivi biologici e quindi ognuno di noi deve fare la propria parte per ricordare. Io spero che questo possa servire a tutti, ma in particolare ai giovani, possa permettere loro di crescere con dei valori che siano diversi da quelli esclusivamente che lo sport, anche se positivamente, fa valere. Una riflessione che faccia capire quanto bene si sta in condizioni normali e non in condizioni in cui qualcuno vive o ha vissuto in tempi passati.